Il 74 Questo è Ivan Romanzini e questo è Sergio Romanzini Ivan, Sergio, Dio buono Questa è una maglia tua Questa è una maglia Marella De che hanno? De che hanno? Questo è un 881 No, 881 Ah, 881 che c'è? Ah, Scadrano Non è la Scadrano? No, è la Scadrano Scadrano? Quando ti devi cercare di mister La sai la faccenda? La sai la faccenda? Ah, ah Scadrano